Dio che creasti i quattro elementi, l'acqua, lo fuoco, l'aria e la terra, soccorrimi con santi documenti, a ciò io canto, in questa bassa terra di San Giuseppe, lo suo sponsalizio, che fecero con Maria senno canterra. Quando Giuseppe l'editto sentio, di Lubanno iccato alla stessa ora, un mare di pensieri si vettio, che la sua verginità benigna e pura, la via all'eterna pace consacrata, questa era di San Giuseppe la paura. Ma per Lubanno chi s'avia iccato, in fra se stesso Giuseppe dicea: bisogna che io ci vaia, è sogno forzato, ma sarria di certo che io non ci ria pena se non fosse peste ditto trasgredenti e delle somme pontefici in Giudea. Ma io una cosa sola non vorria, che alle mie mani la virga ciurisse una m'aiuto Dio dell'anima mia. Mentre ramiso a sti pensieri stessi, a Giuseppe lo sonno lo cabbau e in visione un angelo ci disse: Iosif, figlio di Davide, lo chiamau, vattene presto al comandamento che a così vuole Dio ci rivelau. Giuseppe fu felice e contento, svegliato della santa visione, pieno di giubilo e di consolamento. E allora fece risoluzioni e una virga sicca si pigliau recitando per strada orazioni. Ma quando fu allo tempo arrivato, quanto si vide la virga ciurire, onde Giuseppe si maravigliau, a Maria Santa fecero venire, corsono tutti l'amici e le parenti, con gran trionfo, giubilo e piacere, suonavano nello tempio gli strumenti, le musiche accordatati con grande armonia, danno gloria allo Dio Padre onnipotente. Ci misero alla spalla di Maria Giuseppe le somme sacerdoti con la virga ciuruta che tenia considerati anime devoti, quanto fu lo so giubilo e piacere, ringraziando a Dio infiniti voti. Avia 30 anni maturati quando con Maria Santa si sposò Giuseppe Santo della Trinità. Tutte le bene suole rinunciò Giuseppe Santo con perfetto amore allo tempio sacrato li donò. E Maria 15 anni aveva maturi quando con San Giuseppe si sposò, come fossero chi di sposatori, entrò una misera casa se ne andarono a Nazareth e da tennono le feste e a tanti orfanelli maritarono le suone, le cante, le pompose feste, foro le tante santi contemplazioni di larricane divini e non terrestri. L'avete inteso la conclusione di San Giuseppe, lo suo sponsalizio che fecero con Maria in santa unione. Viva San Giuseppe, viva! Viva San Giuseppe, viva! Viva San Giuseppe, viva!